O silente figura, che si mesta mi cammini appresso senza alcun verbo, tu a cui invano favello dolcemente, tu non hai di lei né la leggiadria, né la grazia, né l'umile sua voce. Quali carezze posso offrirti, cara, che non scivolino sul vento fresco, e quali baci ti posso donare, pure, anche se di vento son tue membra, io ti desidero e mi ostino a parlare, vanamente, a chitarmi in vero meco.